Video Box Web è offerto da Video Box Oggi è l'epifaria e c'è una bellissima giornata di sole Sembra quasi augurarci un buon inizio anno Io spero che questa befana porti a tutti quello che ognuno desidera Ciao a tutti Ciao Oggi siamo qui Prima di tutto vi auguro una buona epifania E non mangiate troppo, mi raccomando Ciao, 20 auguri Ciao mamma Anche un buon ritorno a scuola Padre, figlio e spirito santo, amen Ma in realtà siamo qui per quest Ma per cantare una canzone Una canzone scritta da Salvatore McClein, Marcone Ciao Ciao E dedicata al nostro professore Mannara Ciao Allora, si chiama il ballo del Mannara Ok Questo è il ballo del Mannara Questo è il ballo del Mannara Che sa fare solo Oh, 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 oh Questo è il ballo del Mannara Questo è il ballo del Mannara Che sa fare solo Oh, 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 oh Se sbagli una nota Lui fa così Ok, poi continua sempre così Poi quando la faremo vedere al professore Voglio far sentire Dai, forti Ok Viva la nocera Forza la nocerina per sempre Sempre Ciao mamma Pasettino di qua E pasettino di qua Ciao Io sono Alessandro e lei è Martina Auguri Vabbè, farò ci ha portato il carbone Ma si può fare Ecco Mirko Nassini Grazie E Marco Buongiorno Allora, innanzitutto Sono venuto qui per dire A Carmine e Sorriso Che Lorenzo Insigne È molto capable Ma mille volte Escerà un attaccante fortissimo Il più forte attaccante del mondo Un augurio a Vincenzo e Gianluca Buon 2013 Ciao Poi per la nocerina Forza nocerina Oggi contro l'Andrea Vingiamo 3 a 0 E va con i portici in B Mi ricordo tanto La foto test Era un po' di rosso qua Buongiorno ragazzi Oggi è il giorno della pefana E ci stiamo in mezzo a piazza Vogliamo salutare a tutti quanti E dare gli auguri Lo conosci a Luca? Luca chi? Luca Stamme qua Tutte e due a ci fa credere A cericere con l'occhio intero Che a maschia sta guerra Prima di te Non ci può sta mai niente Tu sei un pezzo e me Tu vive ridi da me Tu vieni prima di me Prima di te Non c'è stato un istante Che ti ha spizzato a me Ti ha cancellato a me Viva per cerare Ogni pezzare che ti ha roba a me Viva per vivere Tutti i respiri Passano per te La nuova canzone di Nido D'Angelo Stamme qua Fa parte del nuovo disco Tra terra e stelle Un bacio al 2013 Ragazzi è inubile girare il mondo Una città come questa Non la si trova da nessuna parte No c'era e sempre no c'era Auguri di cuore Da Mario Fraiese A presto Ma scusate Cattino si vuole parcheggiare Cattino A me penso No Secondo me no Secondo me no A me quest'anno La Befana è già venuta L'ho portata la mia famiglia Adesso vorrei un altro regalo Un po' di saluto Alla mia amica Sara Fortuna a mio amico Mino Ciao Ciao Lo sapete come fanno le lecce oggi? Uè All'Anime e Patma Anime e Patma Anime e Patma Anime e Patma Anime e Patma Ciao Sergio Sono qui con Mino Paolillo Piazza del Corso a Nocela Ciao E buona Domenica Buona Befana A te A Silvia A tutti quanti Ciao Benvenuti a Buona Un'Unione Ciao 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 Ci vediamo Questo mio amico si chiama Giuseppe Olin Cicino E tu come ti chiamai? Un certo E' il mio supernomo Toro Lupe Toro Lupe Grazie arrivederci Italia Uno Lui è un mito Lui è un mito Lui non è un mito Io sono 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 un mito Ciao Palli incomincio a parlare E nasce Ho pagano sta E Rimano a scuola Che ho palla Ho una tragedia a scuola Uffa Dove sei scuola E macarena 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 E macarena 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 E macarena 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 E Macarena Aggiungeteci su Facebook Emanuele Ti amo il mio guadagno Anna Campitiello Vabbè ciao Ciao Buona pefana a tutti Sì sì Osa è franco Ma chi è su franco? Franco bollo Una dedica Al professore Mannara Ciao prof Sono Anna Campitiello Penso che mi vedi E allora Professore Io vorrei intanto capire Perché non avete i capelli Cioè una cosa proprio che Non mi spiego Perché io ho visto la vostra La vostra foto da giovane E ce l'avete i capelli Allora Professore noi vi amiamo Però le vostre canzoni Fanno semplicemente schifo Cioè Gloria Manchi tu nell'are Noi non conosciamo Nessuna Gloria Professore Poi un'altra cosa Non amarmi Canzoni proprio che Adagio Adagio Mamma mia Cerca di andare solo Teresa Poi Perché io non la so cantare PS Una domanda Ma voi Nello sciambo Ci mettete l'acido E con questo voglio concludere Con una Un attimo Un attimo Un attimo Come marcone Annoi mei fatemi Sono Nicolò Boss, frate, una bifana, un saluto alla seconda bifana, che nel video precedente non è venuta, sono finite le feste, volevamo fare un saluto a tutti, a tutti quelli che ci conoscono. Sperto, voglio salutare i miei amici, c'è la nota fretta maggiore, Maria della sanità, Teresa di Marcellina, oh ma che c'è sto cosa? Ciao, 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 ciao. Ho i vita, ho i vita mia, ho i core, e chi stu core, si è stato, ho prima amore, ho prima e l'ultima sarai per me. Salve, tutto bene? Ciao. Siamo gli amici del bar di Alfonso. Ma che domanda fa? Se volete rispondere. La vediamo tutti. La vediamo tutti. Salutiamo Ciccio D'Angelo, c'è Andrea Coppola, Federica Miranda, Antonio Buffa, Ludovica Santoro, Ludovica Santoro. Alessandra D'Aguzzi che ce l'ha con Sabatino. Ciao ragazzi. Ciao a tutti. C'è Andrea Coppola che è un grande pentito. Che pentite, mamma mia. È un grande pentito. Lui è la Miranda. Gaia, Gaia. La Miranda non c'entra in lui. Io amo Gaia e Annalisa. Annalisa l'abbiamo tutti. Annalisa l'ovvio. Annalisa devi scegliere. Annalisa devi solo scegliere. Basta. Scegli Luca, Annalisa. Ciao. Che è anche libero, tra virgolette. Ti amo Annalisa. Videobox Web è offerto da... Annalisa. Già. Di Bruxione.